5, 4, 3, 2, 1, via, sinistra 4, per destra 4, 20, accenno sinistro e stacca. Intornante destro, tieni 4, 30, molta attenzione, sinistra 4 e stacca, subito sinistra 1, si ora alla siepe, subito destra 1, su sinistra 1 ancora, su sinistra 1 ancora, su sinistra 1 ancora e ora destra 2 esci, 20, dosso dritto e sinistra 4, per molta attenzione, destra 3 sporca e alza al muro sinistra 2 meno, 2 meno, molta attenzione, sinistra 2 meno meno, chiude. Intornante destro, tieni, tieni 4, intornante sinistra, per tornante destro, per sinistra 4, per alza, tornantino sinistro. Subito, destra 2 più chiude, meno meno sul dosso, in sinistra 2 meno meno, chiude e apre, 20, sinistra 2, in destra 2, per sinistra 3 e stacca, tornante destro. In sinistra 3 chiude, meno taglia, 50, destra 3 chiude, 2, alla pianta, per sinistra 3 chiude, intornante sinistro. 100 scende, molta attenzione, sinistra 3 meno meno, chiude 2 e riapre, 50, per destra 1, per destra 2 meno meno, sfiora, 20, destra 3 meno meno, suddosso, scende e stacca, intornante sinistro. Per sinistra 3, in destra 2 più, in sinistra 3, apre 4, in destra 4, in sinistra 4, 50, stacca, tornante sinistro. Per destra 2 meno, no, tagliare buche, in sinistra 2 più, in destra 2 fine. Buono.